E' un po' di faminto E' un medico, dove c'è? Il gabbiano di Franco volò, volò via. E' mio! Se l'è andato, rimasta solo Franco in quel carcere che prende, finché a quel momento mi trovo un altro detenuto. Durace. E' un medico, dove c'è? E' un medico, dove c'è? E' un medico, dove c'è? che meraviglia